Mi sa che farai tu il telecam Jack Però no Guardami, guardami, sono messe le scritte Sì Quello, cos'è? Cosa? Filmalo, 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 filmalo Oddio Eh Ma Ma Non ho aiuto Eccomi, eccomi Ciao ragazzi, per il nostro canale Siamo uvgamer82 E oggi ci cacchiamo sotto Oddio, aiuto Ok, adesso mi butto Let's go Sì, sono vivo Aiuto, ok Sì, è come quella del tuo gioco Me la possiamo dominare Dio Che è successo? Si è cagato addosso Si è ammazzato Aiuto, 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 aiuto Aiuto Dov'è, dov'è? Non tocca, non tocca Non tocca, non tocca Aiuto Ecco, eccolo, eccolo, eccolo Eccolo, eccolo, eccolo Hai spaccato nell'angolo Hai tocca, non tocca Non tocca, non tocca Si è scherzato Aiuto Non tocca, non tocca Non tocca, non tocca Non tocca Non ci vedo uguale Non tocca, non tocca Ci ha fatto lo scherzo Oh no Tento, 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 tento Oddio Sì, sì, sono vivo Ragazzi, il nostro amico è morto Epico, finito male Voglio commentare la morte di Kuromi Grape in peperoni, amici miei Questo è altro per i contenuti Siamo un team vincente C'è Vincenzo Ciao Vincenzi Oddio, no, c'è anche il mitraglione Vieni, stai molto attenti Ciao Vincenzo Tutto bene, Vincenzino Proprio Kuromi Ok, come andai? AAAAAAAA Aiuto, mi hanno sbagliato No, ti prego, no No, non mi segui C'è ancora? Sì che c'è ancora AAAAAAAA DIO No, non vedi No, non vedi Mi deve sapare in qualche maniera Eh, più bello Oddio Io direi di correre No, c'è Vincenzo No, Vincenzo No, Vincenzo No, Vincenzo No, no Ma sono due Ma sono due Ma sono due No, raga Però in due Non vale No, non ti avvicinare qui No, no, no Non sparate Non sparate Ragazzi, sono nascosto qua dentro Aiutatemi Non posso uscire Aiutatemi Prego È qua vicino Lo sento Oh, mio Dio È qua È qua Prego, dimmi Che non ci sta più Eh no, al cazzo Ok, sto finendo l'ossigeno Quindi farò l'ultimo scatto Per la mia vita C'è pure Vincenzo